4, 3, 2, 1, giù le canne, primo ruolo, 7 minuti. 5, 3, 2, 1, giù le canne. 5, 3, 1, giù le canne. 5, 3, 1, giù le canne. 6, 3, 1, giù le canne. 5, 4, 1, giù le canne. 5, 4, 1, giù le canne. Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti